ragazzi, bentornati sul canale. In questo video faremo uno slime. Allora, ho preso un bicchiere e il cucchiaino. Allora, come prima cosa iniziamo a prendere la colla Vinavilla e la versiamo dentro al bicchiere. Scusate se oggi sono seduta per terra perché sto un po' più comoda. Allora, se lo volete fare tanto di slime, metteteci tanta colla, ma non tutta. Io adesso ho preso la colla più grande che c'era. Se volete potete anche aprire il tappo. Dopo ci andiamo a mettere la schiuma da barba, che a me mi rimane un poca. Ok, va benissimo così. Allora, guardate. Adesso andiamo a mischiare tutto quanto. Questo per ora è il risultato. Oggi piove, ci stanno i fulmini. Ok, allora per addensare lo slime andiamo a mettere un po' di liquido per lentine e il bicarbonato. Vado a prendere il liquido per lentine, eccolo qua, e lo andiamo a versare un po' fino a che non si densa per bene. Poi insieme al liquido per lentine ci mettiamo anche un po' più di bicarbonato. Io ho messo una pallona di bicarbonato, aiuto. Ops, ho densato troppo. Ok, poi mischiate tutto quanto. Dopo che avete mischiato bene, scusate per mio padre che sta parlando al telefono. Stavo dicendo che dopo che avete mischiato bene, così, lo andate a mischiare un po', ancora un po', e poi lo fate riposare qualche minuto, 20-30 minuti, ok? Quindi allora io lo faccio riposare e poi andiamo a vedere che cosa è uscito fuori. Dopo aver fatto riposare lo slime per un po' di tempo, andiamo a vedere che cosa è uscito fuori. Allora, questo qua per ora è il mio risultato. Lo scendo giù, allora lo vado a prendere con il cucchiaino. Guardate. Beh, allora, all'inizio sarà un po' appiccicoso, però giocandoci sì, è appiccicoso. Tanto giocandoci diventa sempre meno più appiccicoso. Guardate, è venuto piccolino. Beh, non l'ho addensato molto bene, però non fa niente, tanto è venuto un bel risultato. Io non ci ho messo il colorante, però se volete voi ce lo potete mettere. Guardate.